e la ragazzi ciao a tutti da brando e benvenuti su rocket league oggi vi parlo oggi oggi vi parlo della corsa sulle punte si chiama la corsa sulle punte il titolo si chiama così ripeto la corsa sulle punte intanto cambiamo macchina allora ecco qua allora vediamo un po cosa si tratta dice che tutti i giocatori hanno spuntoni che si attivano automaticamente dopo la partenza e permettono di attaccare la palla alla loro auto quando ci guidano sopra chi trasporta la palla non può usare o raccogliere turbo viene facilmente demolito dagli avversari e può disattivare manualmente gli spuntoni per rilasciare la palla segna punti tirando la palla nella porta avversaria in qualsiasi modo è più o meno come 3v3 rissa ecco intanto vi ricordo ragazzi che in descrizione vi lascio il link per comprare il rocket league scontato se volete poi i miei social instagram telegram twitch steam poi vi lascio anche l'id di rocket league eh sì sì i miei di per giocare qui a rocket anche fortnite volendo beh oh entriamo subito così allora ci troviamo ci troviamo al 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 throwback stadium ma ah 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 allora vediamo un po' dai vabbè sono entrato così già subito 3 a 0 a caso ok ok un minuto dai dai raga su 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 che possiamo farcela ah ah perché mi mi colpiscono sempre questi vediamo se che cosa ne facciamo un'altra partita boh ah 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 troppo divertente questa partita si vabbè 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 dai faccio un'altra ah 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 oh speriamo che che parte che parte dai che parte dai viena eccolo qua throwback stadium come ah va ah ma ma bene io ento dai connection lost time out vabbè sia detto questo raga se vi è piaciuta almeno questa partita vi ricordo che in descrizione vi lascio tutto quello che vi serve lasciate un bel like commentate ci si becca presto ragazzi ciao alla prossima